Ecco qua c'è, ma c'è un fratello che c'è, che non c'è l'epoca, c'è tutto avanti, non puoi farci. E già c'è, c'è tutto, c'è tutto, ah. E se il gioia, e se il gioia, già è c'è, non è un te, c'è. E se il gioia, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non è. E se il gioia, e se il gioia, non c'è. E se il gioia, non c'è, non c'è, non c'è. È il gioia, non c'è davantage, non c'è. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Yeah. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 . Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.